Siamo ad Erbezzo. Erbezzo, una giornata di sole. Bellissime. Quanti ne abbiamo? 17. 17 o 18? 17. Sorrise. Ciao. C'è un sole meraviglioso. Ho freschetto, ma va benissimo. Che bella giornata. Ciao. E valido. La montanara si sente cantare, cantiam la montanara per chi non la sa. Lassù sulle montagne, tra boschi e valli d'or, cantiam la montanara per chi non la sa. E là! Ciao, giornata che di un bianco che più bianco non si può, lavato con tide. Bella, bella. Stanno conquistando la montagna, guarda. C'è... Ah già, che bravi. Bellissimo. Un po' di sole e un po' di candore. Un cucuzzolo della montagna. Con la neve alta così. C'è con in testa un passamontagna. E dai piedi un paio di... Sci-sci. Con il cucuzzolo della montagna. Con la neve alta così, ed in testa un passamontagna, e dai piedi un paio di sci-sci. Wow! Cercavo risposte, mi vergognavo e le cercavo di nascosto. C'era chi mi diceva, è naturale, io studiavo Freud, non la pensavo uguale. Voglia di buona maturità, ma non sapevo che cos'era la felicità. Un uomo vale, che felice tra il cuore del mio, che ho scoperto di essere omosessuale. Con lui nessuna inibizione, il corteggiamento c'era, io credevo fosse amore. Se con lui riuscivo ad essere me stesso, poi sembrava una gara chi faceva meglio il sesso. Spariscono le prove, poi lo scoprono, cercavo negli uomini chi era mio padre, andavo con gli uomini per non tradire mia madre. Luca era gay, e adesso sta con me. Luca parla con il cuore in mano, Luca dice sono un altro uomo. Luca era gay, e adesso sta con me. Storia, solo la mia storia, nessuna malattia, nessuna.
adesso sono padre e sono innamorato dell'unica donna che io abbia mai amato. Luca era gay, adesso sta con lei. Luca parla con il cuore in mano. Luca dice sono un altro uomo. Luca era gay, adesso sta con lei. Luca parla con il cuore in mano. Saluta,
Ciao Erbezzo. Ciao Erbezzo. Ti riprendo? Ciao. Non lo so. Ciao. Ciao, chiudo adesso. Ho inventato questa sciocca scusa. Una colpa. Ragazzi, neve alta. Ah! Nessuno ha sparato. No, dir parolacce. Che bello. Qua è più bassa. Stai sul largo perché lì si cade. Quando è caduta tutta sta neve? Ce la fai? Ragazzi, è caduta un sacco di neve e nessuno l'ha pulita. L'ha spalata. Attenta perché sul, quando arrivi qua c'è il ghiaccio, bisogna andare di fianco. Sta attenta perché c'è proprio il ghiaccio. C'è sempre qualcuno che fa un rumore. Dai che ti riprendo. Ti riprendo. Ti riprendo da vicino, dai. Franca, alza la testa. Canta adesso! Hai il passo più lungo del mio, devo fare un altro buco. Lasciamo le orme. Come pollicino. Quando lo vede la Nora è... Nonna! Yeah! Ma quanta ce n'è? 30 centimetri. Ah, ce n'è di più. Questo è proprio un più. Lì c'è più basso. Vieni avanti, sennò qua. Vieni avanti, cretino. Stai sulla destra che ci sono le lastrine di ghiaccio. O sulla sinistra, anzi. Oh. Eccola, la Franca è arrivata. Alza la testa che ti riprendo. Alza la testa. Guarda il ghiaccio. Tesoro. Guarda, ciao, sei arrivata. Sulla cima del mondo. Tarararara. Mettiamolo via sto ghiaccio. Sì, ma basta che cammini sulla sinistra. Sì, vabbè, però, visto che scivola via, che goduria. Abbiamo conquistato la casa. Vediamo com'è. Ma deve entrare con la macchina, non può. Eh no, deve spalare. Guarda, guarda qua, si scivola, Tenta, eh? Va bene con l'assicurazione per non iattarci. No, c'è ripresa! Se muoro? Ma chi è venuto qua a fermarmi il cancello? Non ho idea. Ragazzi, là. Adesso vado a pulirmi il naso. La goccia. Guarda come si sono rovinate le. C'è la goccia. Là c'è il campanile. Vediamo. Madonna ragazzi, imprigionate.
Ecco il campanile di Arbezzo. Si vede dalla mia casa. Adesso speriamo che tu abbia... Non si vede più, vedi che non si vede più il baldo. Speriamo tu abbia le chiavi. Adesso vediamo se ho le chiavi con me. Tesoro, saluta. Ciao. Comprati a Rapau. L'ingresso. Ciao. Bellissima giornata. Abbiamo fatto pure la scalata fuori programma.